Mi hai sorpreso all'alba, mi hai sorpreso all'alba in fremiti di mani, poi il brusco risveglio in un frastuno di uccelli, il canto dello signolo, il grido del lupo qua nella notte sono ricordi lontani, oggi mi attende il sole più caldo, i baci mi stanano il cuore uno, cento, mille, la tua bocca ha sapore di pesca. Canterò tutta la notte, voglio gli uccelli sul tetto, tutti, come farei senza lupo qua triste, sei la notte, sei il giorno, ti ho nel sangue da sempre.